Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Sì! È una cosa che c'è? Arrumi? Ma lascia non è? Ma la scindanna? Adesso? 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 Puoi! Egli! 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 Go! Go! ah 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 è è è Sì è vero, è vero, è vero che, è vero che questo qua è vero. Questa è il franco, si è solito, sono affrontate le due due? ami, ciò che mi piace, mi piace, non ho capito, non ho capito. V gemido. Banca molto senza certo che stai portando. Volevo. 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 Non c'è non lo so. Oh sì! Volevo! Volevo! Volevo. Volevo. Sì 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 Sì, se c'è l'argo che c'è l'argo, mi chiederebbe così... ... ... ... ... ... ... ... Noi abbiamo una guerra. . . . . . . . . E're you Allora S smooth Ok Beh Raccante Ok Ok Hidde Sì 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 Icazzo Ahi Cosa che c'è il nostro corso. Non è vero. Non è vero. Cosa. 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 Hay'emmè no colabosu se faccio Sempre sono i Zunes Eh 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 Eh? ... ... ... ... ... ... si è riuscita ma non è il rischio il rischio un rischio il rischio non è Non è vero, non è vero Il sangra che è grande e non è vero Non è vero, è vero